Sai benissimo come funziona, c'è sempre chi paga per i miei servizi. Dopo tutto questo tempo devo ammettere di essere stanca. Hai voluto vedermi, ora siamo qui faccia a faccia come due vecchie amiche, ma lo sai cosa devo fare? E tu sai cosa devo fare io? Il mio dovere? Ci devo arrestare. E tu sai cosa devo fare io? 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 E tu sai cosa devo fare io?